Buongiorno, buongiorno e ben ritrovati per questa 10ª edizione di Poesie in musica con John, promossa dall'associazione Un Sorriso in Più, di cui io faccio parte. I video che noi giriamo, noi volontari giriamo in proprio, hanno lo scopo di essere portati all'interno delle strutture per anziani, per fargli passare dei momenti di allegria e per stargli un po' accanto, in qualche modo, nonostante la pandemia. Come avevo anticipato la volta scorsa, oggi ho scelto la canzone Azzurro, una canzone che conosciamo bene, specialmente gli ospiti di Villa Puricelli, quando l'estate scorsa la cantavamo all'aperto, sotto quei maestosi alberi, e tra le foglie si intravedeva questo azzurro splendido, estivo, che faceva pensare alle vacanze. E per questo la cantavamo come sigla finale dei nostri incontri settimanali del mercoledì. Bene, ho detto azzurro perché la canzone noi la abbiniamo ad Adriano Celentano. In realtà è stata scritta da un grande della musica leggera italiana, cioè Paolo Conte. Naturalmente interpretata da Celentano in un modo impeccabile e splendido, tanto da essere tra le canzoni italiane più conosciute, da grandi e giovani. La canzone racconta di un uomo che d'estate resta solo in città perché la sua donna è partita per il mare, per la spiaggia, e lui si sta annoiando da morire e vorrebbe prendere il treno per raggiungerla, ma lo sa bene che è un treno solo dei desideri, perché in realtà la sua donna l'ha lasciato. E quindi di questo amore rimangono solo dei ricordi, appunto il baobab, il giardino, le rose, il leone. Come sempre leggerò il testo, in questo caso poche frasi, che è molto bello e significativo, anche se in un primo momento potrebbe essere banale. E poi la canteremo tutti assieme, mi raccomando insieme, perché azzurro è sinonimo di gioia, di libertà, di pace. Cerco l'estate tutto l'anno e all'improvviso eccola qua. Lei è partita per le spiagge e sono solo quassù in città. Sento fischiare sopra i tetti un aeroplano che se ne va. Azzurro, il pomeriggio è troppo azzurro e lungo per me. Mi accorgo di non avere più risorse senza di te. E allora io quasi quasi prendo il treno e vengo da te, ma il treno dei desideri all'incontrario va. Sembra quando ero all'oratorio, con tanto sole, tanti anni fa. Quelle domeniche da solo, in un cortile a passeggiar. Ora mi annoio più di allora, neanche un prete per chiacchierar. Azzurro, il pomeriggio è troppo azzurro e lungo per me, eccetera, eccetera. Cerco l'estate tutto l'anno e all'improvviso eccola qua. Lei è partita per le spiagge e sono solo quassù in città. Sento fischiare sopra i tetti un aeroplano che se ne va. Azzurro, il pomeriggio è troppo azzurro e lungo per me. Mi accorgo di non avere più risorse senza di te. E allora io quasi quasi prendo il treno e vengo da te. Ma il treno dei desideri, dei miei pensieri all'incontrario va. Sembra quando ero all'oratorio con tanto sole, tanti anni fa,
quelle domeniche da solo in un cortile a passeggiar. Ora mi annoio più di allora, neanche un prete per chiacchierar. Azzurro, il pomeriggio è troppo azzurro e lungo per me. Mi accorgo di non avere più risorse senza di te. E allora io quasi quasi prendo il treno e vengo da te. Ma il treno dei desideri, dei miei pensieri all'incontrario va. Cerco un po' d'Africa in giardino, tra l'oleandro e il baobab, come facevo da bambino, ma qui c'è gente, non si può più. Stanno innaffiando le tue rose, non c'è il leone, chissà dov'è. Azzurro, il pomeriggio è troppo azzurro e lungo per me. Mi accorgo di non avere più risorse senza di te. E allora io quasi quasi prendo il treno e vengo da te. Ma il treno dei desideri, dei miei pensieri all'incontrario va. Ma il treno dei desideri, dei miei pensieri all'incontrario va. Ma il treno dei desideri, dei miei pensieri all'incontrario va. Bene, spero che la canzone che ho scelto oggi sia stata gradita e che l'abbiate cantata anche voi assieme. E vi aspetto al prossimo appuntamento la settimana prossima. E con l'augurio di poter tornare alla normalità al più presto, vi saluto e vi abbraccio, John.